Prima combattiamo, poi beviamo! Buona fortuna! Vai, vai, vai! Cattura e difende i bersagli marchiati! Ha catturato! Il nemico ha catturato C! Ah, è amplificato! Il nemico ha amplificato C, catturatelo! Mi ha catturato! Il nemico ha catturato A! Il nemico controlla tutto! Cattura di B! C, catturato! B, catturato! C, è amplificato! Bel lavoro! Titan, ci è amplificato! Bel lavoro! Stanno vincendo! Dobbiamo darci da fare! Forza! Belato! Cattura di B. Il nemico è catturato. Cattura di A. Il nemico controlla tutto. Ha catturato. Il nemico ha amplificato B. Catturatelo. A è amplificato. Bello. Il nemico ha amplificato C. Non stiamo andando granché bene, ragazzi. Possiamo ancora farcela. Forza! Attenzione. Attenzione. Pinovi inizio alla tappa. Usa il tuo particolare per fuggire. Versaglio attaccato da Pinovi inizio alla tappa. Pinovi inizio alla tappa. Attenzione. Vari. Pinovi inizio alla tappa. Tutto le oscarica tronco. Passaggio a un attacco da Pai con la tappa. Attenzione. Pinovi inizio alla tappa. Il nemico ha catturato. Il nemico ha catturato. Attenzione. Unità ostica e a voto. Erbita batteria iniziente. Vieto l'assistenza. Meglio starti alla larga. E catturato. Il nemico ha amplificato P. L'assistenza. Il nemico ha catturato. E a voto. Il nemico ha catturato. Siamo arrivati in controllo. Grazie a tutti. Wow! Sei davvero incredibile! Il nemico ha catturato C! L'ha catturato! Il pilota nemico distrutto. Ah, è amplificato! Bell'amore! Siamo indietro, ma possiamo ancora farcela. Il nemico ha catturato B! Il nemico controlla tutto. Il nemico ha catturato. Vem va! Catturato! Catturato! Il nemico ha catturato! Il nemico ha catturato! Il nemico ha catturato! Abbiamo il pieno controllo. L'ho scatturato! Il nemico ha scaricato! Il nemico ha catturato! Il nemico ha catturato! Il nemico ha catturato! Il nemico ha catturato! L'avete fatto a stesso! Continuate così! Siete una squadra micidiale. Senti, non ti evacuare! Fermani! Siete una squadra!